Un'altra bellissima poesia di Marina Petrillo, anche questa tratta dalla raccolta Materia Ebbivisione di un giardino d'aria, non vera alcun richiamo alla vita, solo spazio in pulviscolo di cielo Una preghiera posta in verticale, sradicata al cosmo delle anime Implosa nell'azzurrità preziosa Una traccia della visione prima del creato Quando il verbo nominava cose e l'aria ebbe da colui che è il respiro Ora torna a noi nella brezza della sera quando nulla più può essere detto Poiché del solitario mondo siamo segueci eletti ma non amanti Amanti Grazie a tutti Grazie a tutti